Via Piave mormorava, calma e placida, al passaggio dei primi fanti il 14 di maggio. L'esercito marciava per raggiungere la frontiera, per far contro il nemico una barriera. Muti passaron quella notte i fanti, tanti i faccendieri e pochi i santi. Sudiva intanto dalle amate sponde, sommesso e lieve il tripudear dell'onde. Era un presagio dolce e lusinghiero. Via Piave mormorò. Non passa lo straniero. Ma in una notte trista si parlò di un fosco evento. Via Piave udiva l'ira e lo sgomento. Ai quanta gente illista abitar lo stesso tetto, sfidarsi al suon di o fioretto. Profughi ovunque dai lontani monti. Venivano a Gerremir tutti i suoi ponti. Sudiva allora dalle violate sponde, sommesso e triste il mormorio dell'onde. Come un singhiozzo in questo giugno austero, via piave mormorò, Ritorna lo straniero. E ritornò il nemico per l'orgoglio, per la fame, volea sfogare tutte le sue brame. Vedeva il piano aprico, di lassù voleva ancora sfamarsi e tripudiare come allora. No, disse via Piave, no, dissero i fanti, mai più il nemico faccia un passo avanti. E si vide il Piave rigonfiar le sponde, e come i fanti combattevano le onde. In tre fan fronte al nemico altero. Via Piave comandò. Indietro va straniero.